bullone chi può dirlo se non so inventarlo un palcoscenico di pizzi intorno a un bullone in gigantire distribuirà con più criterio il peso dell'essere allungherà le ombre fidate di quanto ho rinunciato alla realtà se mi avero sequestro il tuo dolore lo trasformo in ruscello come facevano gli antichi dèi